Ti proteggerò Dalle paure delle ipocondrie Dai turbamenti che da oggi incontrerai per la tua via Dalle ingiustizie, dagli inganni del tuo tempo Dai fallimenti che per tua natura normalmente attirerai Ti solleverò dai dolori, dai tuoi spazi d'umore Dalle ossessioni delle tue manie Supererò le correnti gravitazionali Lo spazio e la luce per non farti invecchiare E guarirai da tutte le malattie Perché sei un essere speciale Ed io avrò cura di te Vagavo per i campi del Tennessee Come vi ero arrivato chissà Non hai fiori bianchi per me Più veloci di aquile i miei sogni Attraversano il mare Ti porterò Soprattutto il silenzio e la pazienza Percorreremo assieme le vie che portano all'essenza I profumi d'amore inebrieranno i nostri corpi La bonaccia d'agosto non calmerà i nostri sensi Tesserò i tuoi capelli come trame di un canto Conosco le leggi del mondo E te ne farò dono Supererò le correnti gravitazionali Lo spazio e la luce per non farti invecchiare Ti salverò Da ogni malinconia Perché sei un... Ah ciao non ti avevo visto là Come stai? Buon compleanno dono Mario Ti volevo fare vedere la mia nuova stanza Vieni vieni Questo abbiamo dipinto tutto grigio E poi c'è anche un po' di bianco Un po' di blu E un po' di giallo E quest'estate è appena cominciato E già sto facendo tennis Sto con le amiche E poi tra due settimane Sto con mamma, un'amica e Mario E andiamo a Europa E andiamo a Olanda, Belgio E poi ti vedo in Italia E Mario viene solo per Olanda e Belgio E poi io sto con l'amica e mamma in Italia E andiamo a Roma Andiamo a Salerno E spero Capri Spero Non lo so però E ci volevo solo dare un bacio Buon compleanno Buon compleanno Ah ciao Non ti ho visto Buon compleanno dono Mario Adesso sto a casa Sto Non leggio molto Allora sto al computer A guardare un paio di film Però sto giocando molto tennis Quest'estate Vado a giocare molti tornei Di tennis E ho preso quest'anno Giocando a tennis Nostra squadra Ha vinto due tornei grandi Abbiamo preso i cappelli Così Che sono un po' grandi Però vanno bene Sì Speriamo di vincere Questa prossima estate Però sì Tutto sta andando bene Gioco molto Faccio molti tornei Spero che tutto sta andando bene lì Un bacio Ciao dono Mario Benvenuti alla mia camera Buon compleanno Io sono appena tornata dal lavoro Lavoro a una compagnia di farmacia E faccio la finanza Molto su computer E qua ho una bandiera italiana E poi La camera era di Mario Ma non più Adesso quest'estate Io lavorerò ogni giorno Dalle otto e mezza Alle quattro e mezza E dopo gioco a tennis Non mi piace il lavoro tanto adesso Però speriamo che nel futuro Le cose vanno un po' meglio Spero che ci vediamo presto Ciao nonno Ciao nonno Auguri e buon compleanno Qui vivo io Qua è dove dormo Sul letto Quasi fatto E poi ci sono i pantaloni Per lavoro Per lavoro Vedi come vesto E poi qui le camicie E poi qui le camicie Poi si sono nuovi Nuovi Le camicie Pantaloni Altre camicie Pullover Fai vedere pullover Molte pullover Molte pullover Belli qua E così passo il tempo Ciao Ciao nonno E ancora buon compleanno Ciao nonno Ciao nonno Ciao nonno Ciao nonno Ciao nonno